Figlio mio, non ho fatto il tempo di assaggiare il vino di quest'ultima annata Peccato, perché i chicchi erano grandi tre volte tanto Il profumo sanguigno è inaspettato Il succo morbido e sfacciatamente reale Ottimo per viaggiare Ma questi che cazzo sono? È una banda Sì, vabbè, ogni volta che abbiamo c'è questa banda E invece ti consiglio di prenderlo un bel caffè Si avvicina un tempo da lupi Abbiamo una registrazione Tu credi nell'ordine? No Tu non sai niente di qua E vorresti sapere di là Questa gente uccideva e a quanto pare uccide Per impossessarsi del potere dell'anima di chi ha ucciso Finalmente è arrivato il componente Che ci consentirà di attuare la programmazione delle nascite e delle morti Con il controllo anche del libero arbitrio Maglio, è meno male che hai studiato È il paradiso Non lo mettiamo in paradiso Ecco, la pipì per esempio Non sei tu che dici Faccio la pipì È lei che si impone Vabbè, allora è una merda Esatto, sì, più o meno Vanno praticamente... Eh, però tu hai detto sì No, io non ho detto niente Ma l'hai pensato? E io sono un maestro a far crescere quella piccola falla che è te Dobbiamo far sparire il vino Ecco cos'era Ammazzare Ma che serve? L'importante è prendere l'anima E come vedi La luce redine Ma più delle volte a cieca Si è rinamorato di me Ma a me mi piace niente Papà Che sta succedendo a Vladimir? Ammazzare Ammazzare Ma era una sinicione Vurda morta Dua Ammazzare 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 Grazie a tutti